Fegato di manzo condito con sale e pepe alla crudel, crudo, ma ma e magliato. Questo è il mio fegato, datemi il mio fegato. Buono, e c'è una tassa da sei, male, almeno c'è una tassa, questo c'è la sede, guardate che è bello, guardate. Madre! Alla doppia! Ecco qui! Ehi!